ampio e luminoso appartamento, posto al primo piano di fabbricato residenziale, ubicato nelle immediate vicinanze del centro di Chieti, in zona molto ben collegata con le principali arterie stradali. Top Rent, per vendere o trovare casa. L'immobile, in ottime condizioni di manutenzione, è servito da ascensore ed è composto da ingresso, un soggiorno con accesso su un ampio terrazzo, la cucina servita da ulteriore ampio terrazzo attrezzato con angolo cottura e barbecue, 3 camere da letto, doppi servizi igienici entrambi finestrati, oltre a un comodissimo locale garage situato al piano terra dell'immobile. Per vendere o comprare casa, affidati ai migliori professionisti del settore. Top Rent, agenzie immobiliari in rete.